l'estate è bella ma il suo inconveniente fastidiosissimo le zanzare quest'anno volete provare una strategia naturale invece degli spray chimici sì io non li sopporto però le zanzare sono ancora peggio e così me li metto usiamo gli oli essenziali più naturale di così la citronella e il geranio per esempio sono due alleati naturali contro le zanzare si usano nell'ambiente puri nel diffusore o sulla pelle diluiti ecco come fare aggiungere 10 gocce di citronella e 10 di geranio in una boccetta da 100 ml di olio di jojoba e applicarlo sulla pelle quando serve è semplice e funziona non solo gli insetti staranno lontani ma la pelle sarà anche più liscia morbida luminosa idratata unico accorgimento siccome non c'è chimica che prolunga l'aroma in modo innaturale bisogna applicarlo più volte per restare protetti sempre parlando di piante meglio circondarsi di citronella geranio odoroso lavanda in casa e fuori casa se ami la salute naturale metti un bel mi piace e condividi questo video trendy e sano naturalmente ciao